Scusate, possiamo riprendere i lavori perché abbiamo una relazione duplice con una persona che manca, quindi richiederà qualche minuto in più la lettura da parte di Andrea Paribeni e poi avremo il nostro Christopher Smith della British School. Dopo ci è previsto un caffè, insomma, quindi direi di cominciare adesso. Prego. Sarà prima presentata la relazione Guido Baldi e poi la parte di Andrea Paribeni. Prego. Buonasera a tutti, porto i saluti di Federico Guido Baldi che purtroppo si rammarica di non essere presente, appunto leggerò la prima parte di Federico e poi la mia. Ecco. Evatea ci narra in prima persona e con evidente appassionato coinvolgimento il suo primo incontro, piuttosto occasionale, con Giacomo Boni. Era il mese di maggio del 1915 e lei, lontana dalla sua Verona, frequentava la scuola di specializzazione di storia dell'arte dell'Università di Roma e, nel contempo, insegnava in una scuola romana. Mentre stava visitando con i suoi studenti il Palatino, chiese se poteva incontrare Boni, il direttore degli scavi. Già da tempo notissimo non solo per le sue numerose scoperte, ma anche per la sua disponibilità. Lui si prestò volentieri alla richiesta e si offrì cortesemente anche come guida alle nuove scoperte archeologiche. La sua affabilità, la sua vastissima cultura e la sua passione conquistarono immediatamente e definitivamente la giovanissima specializzanda. Si può dire anzi che si trattò di un vero colpo di fulmine per entrambi, poiché, come riferisce la stessa Tea, Boni le propose, seduta stante, di aiutarlo a portare avanti la grande impresa della pubblicazione integrale degli scavi del Foro e Palatino. In effetti una monumentale pubblicazione su questo tema era stata da lui promessa più volte al mondo degli studiosi, ma probabilmente di concreto c'era allora solo un generico progetto, appoggiato sulla vastissima ed accurata documentazione grafica e fotografica, a quel tempo già predisposta dai suoi valentissimi collaboratori e tuttora esistente negli archivi del Foro Romano, l'abbiamo vista. La Tea accettò subito la tanto inaspettata quanto gradita proposta e iniziò ben presto ad approfondire le sue conoscenze, fino allora certamente limitate, sulla storia e la topografia dell'area forense del Palatino. Ma dati i suoi impegni pregressi non potette dedicarsi integralmente al progetto, se non raccogliendo e collazionando i testi già elaborati dal maestro e corredandoli di una bibliografia aggiornata. Nel 1915 fu comunque a Roma per periodi e quando Boni, il 13 gennaio 1916, fu colpito da un ictus, corse subito da lui e lo assistette come segretaria infermiera fino all'agosto del 16, quando fu assunta come ispettrice dei restauri dei monumenti di Ravenna danneggiati dal terremoto. Anche nel corso del 1916 Boni aveva sollecitato insistentemente un suo distaccamento presso di lui. Anche se solo nel maggio del 1917 la Tea ottenne una più ufficiale, pur se non del tutto continuativa, collocazione all'ufficio del Foro e da allora affiancò fino al 1921 Giacomo Boni nelle sue attività, spesso rivolte a problemi assai lontani da quello della pubblicazione degli scavi forensi e palatini. La politica, il sostegno alle truppe durante la guerra, la protezione dei monumenti dai rischi bellici, l'agricoltura, la lotta contro il vinismo, l'alimentazione, la flora, eccetera, sono solo alcuni dei temi sviluppati da Boni in quel periodo e sempre più in chiave patriottica, mentre pur a rilento procedevano gli scavi sul Palatino. Evatea era diventata ormai, come la stessa amò definirsi anche nei suoi volumi di biografa dell'archeologo, la silenziaria di Giacomo Boni e in quel periodo aveva anche concluso qualche studio specifico sui monumenti forensi, ma la sua attività principale sembra essere stata quella di ordinatrice, in una sorta di archivio organico, degli scritti inediti di Boni, dei suoi appunti e dei materiali documentari sugli scavi forensi e palatini da lui predisposti, da utilizzare come base sostanziale della pubblicazione finale dei monumenti scoperti negli scavi a partire dal 1899. L'allontanamento d'ufficio da Roma alla metà del 1921 e i successivi incarichi a Ravenna e nel Trentino del 1921-22 limitarono la sua frequentazione romana, che comunque non fu del tutto interrotta. Alla morte di Boni, il 6 luglio 1925, la raccolta ordinata del materiale con le relative aggiunte bibliografiche era probabilmente giunta ad uno stadio abbastanza avanzato, ma non era certo pronta per la stampa e quindi la Tea, erede testamentaria degli scritti di Boni, si era assunta l'impegno di completare l'elaborazione dell'intero materiale raccolto e di passarlo alla stampa dopo le opportune integrazioni.
A questo punto, tuttavia, insorsero i funzionari e ex collaboratori di Boni, tra cui Alfonso Bartoli, designato come suo successore nella direzione degli scavi del Foro e Palatino, che fecero presente che i documenti e le foto o i disegni ad essi relativi non erano proprietà di Boni, ma dello Stato italiano, e quindi non potevano essere trasmessi in eredità da lui, ma dovevano essere conservati negli uffici del Foro come materiale d'archivio interno. Alla TEA restarono così solo gli scritti e i documenti che potevano essere considerati proprietà privata di Boni, poiché pertinenti alla sua specifica attività intellettuale o alle sue relazioni personali. Così il materiale predisposto per la monumentale pubblicazione degli scavi restò dimezzato e soprattutto privato della ricchissima parte documentaria rimasta all'ufficio del Foro. Cominciò allora il complicato iter editoriale della TEA che, per circa un trentennio, cercò di assolvere al compito affidatole da Boni, incontrando l'evidente opposizione dei successori dello stesso, che non vedevano certo di buon occhio che la giovanissima storica dell'arte fosse l'unica relatrice di opere alle quali essi stessi avevano partecipato talvolta come protagonisti. Inoltre, essendo a tutti noto che la TEA aveva affiancato Boni solo dal 1915, cioè quando gli scavi forensi erano da tempo conclusi e quelli palatini erano ormai limitati a campagne di estensione assai contenuta, è probabile che giustamente sia gli archeologi e i tecnici di supporto del gruppo forense, sia gli altri studiosi italiani, anche famosissimi, come ad esempio Lanciani e Ulsen, non la ritenessero all'altezza del compito affidatole. Forse proprio per le citate difficoltà, l'ambizioso progetto iniziale fu almeno temporaneamente accantonato. Infatti, i primi contributi che la TEA pubblicò dopo il 25, utilizzando i documenti in suo possesso, ebbero come temi la figura e il pensiero di Giacomo Boni ed alcuni suoi carteggi con colleghi ed amici. Nel 1932 furono poi dati alle stampe 2 volumi, già più volte citati, dal titolo Giacomo Boni, La vita del suo tempo, ricchissimi di particolari ricavati sia dai documenti stessi, sia da moltissimi carteggi di Boni con diversi suoi corrispondenti, pazientemente recuperati dalla TEA, sia dalla testimonianza diretta della stessa per il decennio 1915-1925. In base al solo pubblicato, si poteva ritenere che la TEA avesse accantonato il progetto dell'opera monumentale sugli scavi forensi e palatini, anche perché ormai da tempo ella si era spostata a Milano per insegnare prima a Brera e quindi alla Cattolica, ove poi sarebbe restata fino al pensionamento. In effetti, dopo aver completato nel 1937 la sua impegnativa monografia su Santa Maria Antiqua ed aver pubblicato nell'immediato anteguerra vari importanti articoli sulla vita, sui carteggi e sul pensiero del suo maestro, la sua attività scientifica, in coerenza con gli impegni didattici, si era spostata soprattutto verso temi letterari e storico-artistici e, dopo il 1941-42, si era frazionata in vari contributi su riviste anche di livello divulgativo e comunque su argomenti quasi sempre distanti da quelli degli scavi e dell'archeologia di Roma, che ricomparvero tuttavia solo negli anni 52-55 in una lunga serie di contributi, anzi di vere e proprie puntate, di una serie intitolata L'opera di Giacomo Boni al Foro e al Palatino. Dato che si trattava in generale di resoconti cronologici dell'andamento delle indagini nei vari siti forensi e palatini, basati spesso su documenti, lettere ed appunti, questa serie di contributi era stata ovviamente vista come il completamento della sua opera biografica su Boni. La serie di 7 puntate pubblicate su Archivi d'Italia, che fino alla quinta avevano mostrato una certa conseguenzialità e una discreta organicità in riferimento all'archeologia del Foro del Palatino, era poi proseguita con la sesta e settima occupata invece dall'interminabile, pur se inedito, articolo di Boni dal titolo Casa Romuli e si era poi interrotta in modo definitivo. Questa interpretazione, secondo la quale l'opera monumentale voluta da Boni non era mai stata portata a buon fine dalla TEA, era sembrata del tutto coerente con quanto si poteva ricavare dalle notizie estratte dal pubblicato, ma la nostra scoperta dell'intero insieme di documenti inediti appartenuti alla TEA ha permesso invece di stabilire che le cose erano andate in un modo ben diverso. Va qui ricordato a tal proposito che fino agli anni '80 del secolo scorso non si avevano notizie precise sul destino dei documenti di Giacomo Boni posseduti dalla TEA, dopo la scomparsa della quale, nel 1971, era diventato anche difficile individuare le tracce delle carte superstiti attraverso eventuali eredi collaterali. Ho già ampiamente sottolineato in un precedente articolo, al quale rinvio, quali sono stati gli indizi che mi hanno condotto ad individuare la storia e la destinazione finale delle carte di proprietà della TEA, che, data la presenza di documenti boniani e quindi la composizione mista, ho definito Archivio Bonitea.
Ricordo comunque, in sintesi, che mi è stato possibile accertare che tale materiale era stato ceduto all'Istituto Lombardo Accademia di Scienze e Lettere di Milano, ove ho potuto rinvenirlo custodito e ancora ordinato, così come era stato a suo tempo collazionato dalla TEA. La disponibilità della direzione e del personale tutto della benemerita istituzione milanese mi ha permesso a suo tempo, si tratta ormai di 3 decenni fa, di iniziare e proseguire, pur se in tempi necessariamente dilazionati, l'esame dell'ingente quantità di materiale documentario, risultato inaspettatamente voluminoso, per darne in un secondo momento un catalogo dettagliato che potesse renderlo consultabile al pubblico. Sono felice di comunicare in questa occasione che il lavoro condotto insieme ad Andrea Paribeni è ormai concluso, poiché il volume che contiene il catalogo dettagliato delle migliaia di documenti dell'archivio Bonitea è ormai in corso di stampa, come si vede dalla terza bozza. Qui presentiamo in volume, posso ostendere una teca che può somigliare a quella dell'Ongania che abbiamo visto ieri, insomma, meno lussuosa, ma insomma. Proprio in una delle 184, spesso voluminose, cartelle rinvenute, la numero 83 dell'archivio ora riordinato, sono stati inaspettatamente ritrovati 2 volumi sommariamente rilegati. Il primo era composto in gran parte dalle bozze di stampa con correzioni manoscritte, il secondo era invece più lacunoso e conteneva comunque testi dattiloscritti già allestiti, in forma definitiva e pronta per la trasformazione in prime bozze. Era peraltro evidente che quest'ultimo era in origine completo, poiché le parti mancanti, e chiaramente indicate nell'indice, risultavano rimosse e tagliate via in un secondo tempo, pagina per pagina, con delle forbicine. Dato che dalla bibliografia nota risultava che né le bozze né i testi dattiloscritti erano mai giunti alle stampe in quella forma, era logico chiedersi cosa rappresentassero e a quale epoca corrispondessero i 2 volumi in questione. La risposta alla prima domanda si è ottenuta subito quando si è confrontato l'indice dei volumi con lo schema previsto da Boni per la pubblicazione degli scavi concertata con la TEA, come risultava dalla biografia scritta dalla stessa. Una risposta ancor più precisa per la seconda questione si è potuta invece ricavare dal documento conservato in un'altra cartella dell'archivio, la numero 82, in particolare il documento 14A, in essa incluso, nel quale la stessa TEA specificava che era pronta l'ultima bozza del volume primo ed era già in fase avanzata all'inizio della composizione del secondo, quando il bombardamento di Milano il 16 agosto 1943 aveva distrutto completamente la tipografia, ove si trovavano i piombi dell'intera opera faticosamente collazionata nell'arco di quasi 20 anni. Si è potuto così stabilire che la silenziaria era riuscita nel suo intento, pur se a modo suo, e che se gli eventi bellici non avessero imprevedibilmente impedito la conclusione ormai imminente dell'opera, i volumi sarebbero stati in libreria nel 43 o 44, anche se senza l'imponente corredo illustrativo previsto da Boni. L'indice dettagliato del primo volume dell'opera, che mostriamo qui di seguito, e che è, come poi vedremo, esageratamente esteso rispetto alla reale consistenza dei testi, corrisponde in buona parte ho perso il segno, alla suddivisione in capitoli e paragrafi che, da varie fonti, ci risultava proposta da Boni già dal 1917. Il secondo volume, anch'esso pronto per la stampa ma non ancora in bozze, contiene la trascrizione dattiloscritta degli scritti di Boni rimasti inediti e che la TEA aveva dunque preferito lasciare separati dai paragrafi della prima parte, ai quali talvolta erano strettamente pertinenti. Il volume sugli scavi del Foro e del Palatino, con l'aggiunta di quello che contiene gli scritti inediti di Boni, sono dunque miracolosamente in gran parte sopravvissuti, pur se non pubblicati, e quindi sono tornati a disposizione degli studiosi che volessero in qualche modo usufruirne. A questa prima e certo soddisfacente constatazione ne dobbiamo tuttavia aggiungere subito alcune altre, non certo esaltanti, che emergono da una più diretta analisi dei testi recuperati. Innanzitutto le trattazioni relative ai singoli monumenti, che occupano gran parte del primo volume, non sono affatto, come ci si poteva aspettare, descrizioni capillari dei monumenti stessi attualizzate in base alle scoperte degli studi di Boni, ma sono piuttosto una serie di spigolature sui singoli episodi di scavo, ricavate per lo più da lettere, appunti e note, spesso solo abbozzate dell'archeologo. Si tratta insomma di dettagli, talvolta anche utili, e comunque per lo più inediti, che vanno ad integrare piuttosto marginalmente ciò che era stato pubblicato più organicamente sia nei lunghi articoli di taglio quasi monografico, comparsi soprattutto su notizie degli scavi e anche su Nuova Antologia, sia su una miriade di più brevi note sui giornali e periodici diversi.
I paragrafi dedicati ad ogni singolo monumento sono spesso di contenuti ed estensione assolutamente non corrispondenti all'importanza del monumento stesso e sono comunque in generale piuttosto brevi. Alcuni paragrafi previsti da Boni ma da lui mai affrontati sono invece interamente o quasi di mano della Tea e sono di contenuti assai sommari e privi di aspetti innovativi. Anche il testo che fa da tessuto connettivo tra gli stralci di estratti da scritti boniani è redatto dalla Tea ed è più attento alla biografia di Boni che alle interpretazioni archeologiche vere e proprie. Di taglio del tutto biografico è invece la parte introduttiva del primo volume, che contiene notizie, talvolta non prive di interesse, anche a riguardo dei collaboratori di Boni. Di diversa natura è invece il secondo volume, che contiene appunto interi articoli o testi di conferenze di Boni, in gran parte del tutto inedite. Non si può negare, insomma, che l'opera confezionata dalla Tea risulti nel suo insieme una sorta di centone di scritti disomogenei riuniti entro uno schema solo apparentemente corretto, ma di fatto piuttosto sconclusionato. Si deve comprendere d'altronde che per la devota assistente del maestro sarebbe stato impossibile ottemperare alle aspirazioni da lui manifestate, e ciò per vari motivi. Si deve infatti considerare, in primo luogo, che molti dei più importanti monumenti scoperti o ristudiati da Boni erano stati infatti da lui trattati spesso in modo esteso e non potevano essere riprodotti con gli stessi testi, mentre altri monumenti come la Curia, la Basilica Emilia, gli Ori Agrippiana, la Casa delle Vestali, eccetera, erano stati interessati da nuovi o ulteriori scavi e o erano stati oggetto di più recenti pubblicazioni da parte di altri studiosi. Si deve poi tener conto del profondo contrasto, anche legale, che si era creato tra la Tea e i successori ed ex colleghi di Boni negli uffici del Foro, che ebbe per lei come conseguenza la specifica opposizione all'utilizzo del ricchissimo materiale documentario, grafico e fotografico relativo agli scavi in senso stretto, quindi inclusi i diari di scavo e i relativi resoconti interni, che erano rimasti appunto negli archivi del Foro ed era loro in buona parte ancora inedito. Così possiamo spiegare il deludente risultato del pur intenso appassionato tentativo della Tea, conclusosi peraltro con il disastro tipografico del 1943, al quale abbiamo già accennato. È piuttosto probabile che la silenziaria di Giacomo Boni, certamente amareggiata, ma anche cosciente delle difficoltà di quel momento storico, non abbia subito ritentato di proporre la stampa dell'opera nella stessa forma, ed è altrettanto probabile che dopo la pausa bellica e la successiva trasformazione politica che seguì, suscitasse assai scarsi interessi nel mondo culturale degli anni 50 l'opera di un archeologo scomparso ormai da decenni e che era stato anche un senatore del Regno nominato da Mussolini, per il quale aveva anche prodotto il modello grafico del fascio littorio. Così la Tea, a distanza di quasi 10 anni, non trovò altra soluzione se non quella di pubblicare a puntate, sulla rivista Archivi d'Italia, la prima parte dei volumi predisposti, che comparve, come abbiamo già accennato, tra il 52 e il 55, con lo stesso titolo generale. Si deve dunque ammettere a questo punto che gli articoli pubblicati su Archivi d'Italia sono in effetti la copia di buona parte del primo volume, che non si può dunque considerare inedita, anche se il periodico in questione, abbastanza esterno ai temi archeologici veri e propri, non è certo di larga consultazione. Non ci si può dunque non rammaricare se, dopo la constatazione di aver rinvenuto un'opera che si riteneva non realizzata e che invece risulterebbe quasi completa e apparentemente del tutto inedita, ci si deve anche rendere conto che i contenuti realmente inediti non sono che una parte. Lo abbiamo posto in evidenza riportando qui di seguito l'indice già visto in precedenza, ma stavolta con l'evidenziazione in verde dei paragrafi realmente inediti, conservati nelle bozze di stampa o nei datiloscritti, e in giallo dei paragrafi che sono stati poi stati stralciati e pubblicati su Archivi d'Italia. D'altronde questa è in realtà la caratteristica ricorrente dell'archivio Bonitea. I titoli promettono spesso documenti assai interessanti, ma talvolta i contenuti delle cartelle non corrispondono alle aspettative e sono anche di argomento diverso da quello indicato nei singoli fascicoli. In altri casi sono invece carte interessantissime non previste dai titoli dei fascicoli. I motivi di questa disomogeneità sono certo molteplici, ma sono soprattutto due i fattori che hanno contribuito a crearle. Il primo è da individuare nello smembramento iniziale delle carte di Boni, che dopo controversie comunque accesissime furono suddivise in base a giusti principi giuridici, ma senza tener conto delle preesistenti associazioni più attente all'omogeneità tematica. Il secondo motivo è da vedere nelle numerosissime manipolazioni a cui l'archivio fu sottoposto da parte della stessa Tea, in corrispondenza delle continue variazioni dei suoi progetti di pubblicazioni su Boni e sul suo operato. In effetti non sarebbe stato impossibile per noi proporre un riordinamento e una riomogenizzazione di tutto l'insieme delle centinaia di fascicoli e delle migliaia di pagine dell'archivio rinvenuto a Milano,
ma questa non sarebbe stata la prassi che suggeriscono le più corrette metodologie operative nel settore archivistico. Nella catalogazione ormai conclusa abbiamo dunque descritto i documenti nell'ordine e nelle associazioni in cui li abbiamo trovati, cioè con la disposizione finale in cui la TEA lo aveva lasciato, e quindi con le disomogeneità che lei stessa, volontariamente o involontariamente, aveva introdotto. Gli studiosi che vorranno in futuro consultare l'archivio stesso potranno comunque trovare una compensazione alle citate disomogeneità sia negli indici dettagliati dei soggetti e dei nomi, sia nelle descrizioni tecniche e tematiche dei singoli documenti, nelle quali sono state eventualmente segnalate le associazioni che presentano evidenti discrepanze. È opportuno precisare in conclusione che il caso descritto in dettaglio, cioè quello della documentazione del progetto in più di pubblicazione Gli scavi del Foro e Palatino, impostato da Boni e trascinato ad una conclusione solo parziale da parte della TEA, rappresenta forse solo un centesimo circa della volumetria dell'archivio Bonitea da noi rinvenuto e catalogato. Nell'insieme delle carte, tra le quali si trovano anche molti scritti o trascrizioni della TEA, spesso redatti anche dopo la morte di Giacomo Boni, sono comunque presenti numerosissimi scritti e appunti autografi, spesso inediti dell'architetto archeologo, e sono comunque frequentissime anche le lettere che, sia nelle cartelle che nell'epistolario, sono raccolte in originali, in minute e in trascrizioni, e permettono di ricostruire in gran parte la voluminosa corrispondenza dell'archeologo con molte delle più importanti personalità del mondo scientifico e politico, soprattutto del primo quarto del XX secolo. I temi archeologici sono ovviamente incisivamente presenti nei vari carteggi che negli scritti e negli appunti, ma ciò che ci ha maggiormente sorpreso alla fine della collazione dell'intero archivio è la spaventosa varietà delle materie e delle tematiche sviluppate da Boni, specialmente negli ultimi anni della sua vita. Agli interessi coltivati in gioventù, orientati prevalentemente verso la conservazione dei monumenti in un'ottica raschiniana, si aggiunsero infatti all'inizio soprattutto quelli archeologici, testimoniati dai primi saggi stratigrafici sulle fondamenta del Palazzo Ducale, abbiamo visto prima da Daniele Malagorda, e sul campanile di San Marco, quelli chimico-fisici relativi ai trattamenti consolidanti sui marmi, quelli sul cromatismo dei monumenti, specialmente quelli medievali, e sulla tutela dell'originalità delle preesistenze. Tutti argomenti, insomma, che gravitavano comunque nell'ambito della conservazione delle testimonianze architettoniche del passato. Fu il passaggio da Venezia a Roma, o come scrisse argutamente lui stesso, dalla città madre alla città nonna, a scatenare la molteplicità dei suoi ulteriori interessi. Alcuni di questi rappresentavano soprattutto l'ulteriore sistematizzazione di quelli precedenti, come ad esempio la sperimentazione e la codificazione sistematica in forma di normativa dei restauri e delle prassi conservative, le metodologie di scavo stratigrafico che includevano la dettagliatissima documentazione dei resti archeologici sia grafica che fotografica, inclusa l'innovativa introduzione della foto aerea dal pallone aerostatico. Molti altri interessi erano invece in campi del tutto nuovi: la botanica, la scienza dell'alimentazione, le filosofie e le culture orientali, l'antropologia, i riti e le prassi religiose antiche, la struttura delle capanne per mulee, la linguistica, il sanscrito, la lotta contro l'alcolismo e l'uso alternativo delle barbabietole come base per un carburante, motore ad alcol, la progettazione delle divise per gli alpini, le musiche educative da diffondere dal Palatino con un carillon di campane, senza parlare dei temi nazionalistici del primo dopoguerra e di quelli degli ultimi suoi 3 anni quando fu senatore del Regno. Di questi e di tanti altri argomenti, spesso poco noti e talvolta imprevedibili, l'archivio Bonitea è fonte privilegiata ed inesauribile, che siamo felici di aver potuto restituire non solo al mondo degli archeologi e dei tutori dei monumenti antichi, ma anche più in generale a tutti coloro che possono trarre uno squarcio spesso insospettatamente specifico sulla cultura del primo quarto del XX secolo. Facciamo un applauso in assenza a Guido Baldi e diamo subito la parola a me. A Paribeni, la seconda parte. Cos'è? La maschera. Aspetta un attimo, prendo fiato. Come abbiamo visto dalla travagliata vicenda editoriale degli scritti di Giacomo Boni, gli esiti nefasti del secondo conflitto mondiale vanificarono gli sforzi della TEA e la indussero ad una soluzione di ripiego che, per quanto concerne la serie degli scritti inediti di cui ora tratterò, tagliava fuori tutti i saggi ad eccezione del più volte menzionato Casa Romoli.
Il volume scampato dal bombardamento, conservato nella cartella 93, denominata Scritti inediti sul Foro Romano e Palatino, consta di 451 pagine, più alcune finali non numerate. Dopo un breve preambolo bibliografico, prevedeva una serie di studi di natura storico-religiosa e filologica, dedicati a tematiche suggerite dalle risultanze degli scavi nel Foro Romano e Palatino. Nonostante i titoli prescelti alludano a precisi contesti monumentali e topografici, in questi studi raramente si fa diretto riferimento alle scoperte archeologiche o a fasi di scavo, e quindi ne rimarrà deluso il lettore desideroso di conoscere meglio quelle vicende che l'edizione parziale e incompleta degli scavi di Boni ci ha consegnato con alcune lacune. Temo ne rimarrà deluso anche il lettore interessato agli studi etnoantropologici storico-religiosi, perché la capacità di analisi e la competenza di Boni in questi campi non andavano oltre ad un'applicazione di stampo autodidatta, e un approccio piuttosto semplicistico e apparentemente povero di sussidi bibliografici, a materie di notevole complessità. Nuoce poi alla piena comprensione e alla legittimità scientifica di questi scritti il loro stesso carattere frammentario e la lunga e complessa gestazione che li ha mantenuti in massima parte nello stato di inediti, nonostante la dedizione e gli sforzi promossi dalla TEA per curarne la pubblicazione. I materiali concernenti la pubblicazione degli scritti inediti non si esauriscono con questo volume di bozze. Molte cartelle dell'archivio Bonitea, come ad esempio la settima Mundus, la 36esima Imagines Maiorum, la 84esima Palatino Domus Flavia Manoscritti, ma potrei continuare a lungo, conservano le prime stesure dei saggi, corredate da elenchi bibliografici ed altri materiali di lavoro, la cui consultazione può essere utile per verificare in quale misura i testi vennero rielaborati nel corso degli anni dallo stesso Boni e quindi da Evatea, fino a giungere ad una forma reputata come definitiva. Nell'ambito di queste cartelle di lavoro spiccano per volume di documenti e completezza degli apparati quelle relative all'impresa della Casa Romoli, sono la 27esima che è divisa in 3 sottocartelle A, B e C. Cartelle che meritano, a mio parere, di essere esaminate più approfonditamente perché mi paiono esemplificative dei metodi di lavoro di Boni e dei suoi percorsi di ricerca, percorsi spesso tortuosi, scanditi da un progredire lento, di tanto in tanto animato da slanci impetuosi, in cui si intrecciano, con esiti talvolta sorprendenti, interpretazioni visionarie ed empirismo pratico, ricerca filologica e istanze umanitarie. Veniamo in primo luogo a esaminare il saggio Casa Romoli. Con un termine moderno lo potremmo definire uno spin-off dello scavo del Sepolcreto. Le indagini avviate da Boni nell'aprile del 1902 e protrattesi fino al maggio del 1903 lungo il fianco del Tempio di Antonino e Faustina portarono alla luce, come è noto, un complesso di una ventina di tombe ad inumazione e ad incinerazione, databili nell'ambito del laziale secondo A. Il ritrovamento suscitò un grande scalpore anche per la consueta abilità con la quale i media seppero dare risonanza al fatto, esaltando le doti quasi paranormali con cui Boni avrebbe individuato il sito, cito, sentendosi ardere le piante dei piedi, come riferisce la leggenda propagata in proposito dal reporter inglese Henry Wickham Stead. In alcune delle tombe erano presenti urne a capanna come contenitori delle ceneri del defunto, e questi modelli miniaturizzati delle abitazioni dei prischi latini suscitarono in Boni l'idea di indagare la forma delle capanne primitive. Lo studio dovette procedere in modo intenso, se è vero che, insieme ad altri lavori pubblicati o ugualmente in progress, Boni poteva vantare in una lettera al direttore generale Carlo Fiorilli del 14 marzo 1903, cito, una monografia sulla necropoli e le abitazioni italiche, che prenderà un grosso volume dei monumenti. Come già in altri casi, Boni si mostrava molto fiducioso circa l'accoglienza dei suoi scritti nella serie dei monumenti antichi dei Lincei, le cui porte gli furono invece costantemente precluse, dovendosi accontentare per i suoi rapporti delle più modeste, notizie degli scavi, ove venne pubblicata tra l'altro con grande dovizia di dati quella eccezionale, ancora oggi apprezzata, serie di relazioni sullo scavo del Sepolcreto. Come si deduce da alcuni accenni del suo epistolario, Boni, anche dopo il 1903, continuò ad elaborare il saggio sulle capanne, in modo intermittente, per diversi anni. L'esito di tutto questo lungo labor lime è un grosso manoscritto di 224 pagine, purtroppo non datato, qui sono 2 esempi, vergato da una mano femminile, che Evatea dichiara di non conoscere, e quindi senz'altro risalente a un'epoca precedente l'entrata in scena della silenziaria. Dopo la morte di Boni, Evatea si dedicò ad emendare ed arricchire dal punto di vista critico il testo tradito da questo manoscritto, cercando anche l'appoggio e i suggerimenti di studiosi esperti della materia, i quali non mancarono di palesare il loro scetticismo. Tra le carte dell'archivio resta ad esempio una nota, non datata,
del latinista Giovanni Battista Pighi, che consigliava la sezione etimologica, cito, perché ormai inutile e tale da non aggiungere niente alla fama del Boni. Alla fine il saggio fu pubblicato, a cura di Avatea, senza l'aggiunta del corredo critico bibliografico in parte già approntato, e inoltre snellito di alcune ridondanze formali presenti nel manoscritto. Soprattutto, rispetto alla casa Romoli che Boni aveva in mente, nel testo pubblicato su Archivi d'Italia veniva a mancare del tutto il contributo delle illustrazioni, che erano state selezionate e in parte già preparate dall'archeologo nel corso degli anni. Per Boni queste illustrazioni, lungi dall'essere un mero corredo al testo, avrebbero dovuto costituire, attraverso un loro percorso per certi versi autonomo, il vero fulcro delle sue argomentazioni, volte a rintracciare nel Medioevo, nel Rinascimento e ancora nell'edilizia tradizionale dei suoi tempi taluni elementi di longue durée che avrebbero permesso di risalire alle forme della capanna primitiva. Il senso di questa visione è ben riassunto in questa lettera a Lodovico Zdekauer, purtroppo priva di data, come molto spesso sono le lettere di Boni, in cui Boni dichiara che, cito, «Le urne a capanna mi hanno imbarcato nello studio delle capanne pastorizie e queste mi hanno indotto a prendere in considerazione quelle raffigurate specialmente dai pittori del XV secolo nelle natività e nelle adorazioni dei pastori». Il primo passo di questa ricerca iconografica fu la realizzazione di modellini di capanne tradizionali riecheggianti le forme delle urne rinvenute nello scavo del Sepolcreto, che Boni fece preparare in occasione del congresso di scienze storiche tenutosi a Roma nel 1903. Il nostro ne parla l'amico Luca Beltrami in una lettera non datata, ma riferibile alla seconda metà di quell'anno, in altre lettere a Bonelli scritte da Venezia e successivamente in una relazione ufficiale inviata al ministro Orlando nel gennaio del 1905. Poiché le capanne tradizionali che, ancora all'epoca, popolavano le campagne italiane e con particolare ricchezza di attestazioni quelle nei dintorni di Roma, erano ritenute da Boni un termine di confronto probante, ebbe inizio una singolare caccia agli esempi iconografici, attraverso la cernita di schizzi, disegni, fotografie, cartoline, che lo stesso Boni raccoglieva o che faceva raccogliere a collaboratori e ad amici. Il raggio di esempi comprendeva anzi, oltre alle zone limitrofe di Roma, molti esempi dall'Italia nordorientale, raccolti nei mesi tra il 1902 e il 1903 in cui fu a Venezia per la questione del campanile, e poi l'Europa centrale e perfino il Kashmir, rievocato attraverso le corrispondenze con Eugenia e tenuto in speciale considerazione da Boni per le similitudini che egli andava riscontrando tra i dettami costruttivi delle popolazioni indo-ariane e quelle dei prischi latini. Lo studio iconografico proseguiva alla ricerca degli anelli intermedi di questa catena, che collegava le rappresentazioni e i resti archeologici delle capanne del bronzo antico con i tuguri abitati dai pastori dell'agro romano. Per colmare questo gap, Boni si volse alla tradizione pittorica dei grandi maestri del Medioevo e del primo Rinascimento, rivisitando a suo modo le rappresentazioni di natività e adorazione dei magi in cui la capanna che ospitava la Sacra Famiglia e Anderson riproducono capolavori di maestri italiani o stranieri aventi per soggetto natività e adorazioni. E abbiamo soprattutto una cospicua serie di disegni a china fatti su fogli rettangolari che ricopiano quelle celebri opere, estrapolandone soltanto i dati che potevano avere qualche interesse, ovvero le strutture lignee, i graticci, le coperture. Ecco quindi come una sorta di artigianale Photoshop scomparire i personaggi sacri, i pastori, i magi e restare solo le nude strutture delle capanne assieme al bue e all'asinello. Tra i molti esempi disponibili vi mostro quello tratto dal presepio dipinto dal Pinturicchio nella cappella della Rovere in Santa Maria del Popolo, a Roma. I due disegni dal Dittio realizzato nell'ultimo decennio del XV secolo da Ercole De Roberti, Onora d'Aragona, Dittio dal 1894 era in possesso della National Gallery di Londra. Qui, oltre alla capanna della Natività, ad attrarre la curiosità di Boni era il piccolo traliccio, vedete, lungo la riva in corrispondenza dell'angolo del sarcofago. Quindi i due disegni tratti da Adorazione dei Magi di Antonio Vivarini, ecco il primo, di metà 400. All'epoca di Boni erano conservati entrambi al Kaiser Friedrich Museum di Berlino. La campionatura dell'elemento architettonico da un'incisione di Dürer del 1504, il disegno tratto dall'Adorazione dei Magi dipinta
tra il 1533 e il 1535 da Giovanni Antonio da Pordenone per la chiesa di Santa Maria di Campagna a Piacenza. Al di fuori del filone dei presepi, mi limito poi a segnalare il ricovero per piccole imbarcazioni nelle perdute storie di San Cristoforo nella Cappella degli Ovetari. Opus Boni, non Giacomo Boni, ma Bono da Ferrara, come recita la firma concordemente ricondotta, in quanto questo disegno ricorda un altro disegno presente in questa raccolta, nel quale è riprodotta una tipica cavana delle regioni lagunari, tipologia di costruzione tradizionale ormai quasi del tutto scomparsa. Questa vi faccio vedere, è un esempio moderno ricostruito nell'Ecomuseo delle Erbe Palustri di Villanova di Bagnacavallo. Anche se non privi di fascino, indubbiamente suggestivi per la sensibilità al dato naturale, questi disegni possono apparire una scelta quantomeno singolare come pista ermeneutica, ma anche se va tenuto conto presente appunto che in studi più recenti, come quello di Richard Hodge, pubblicato sui Papers del 94, su un pagliaio molisano di Colli a Volturno, sono stati invocati rimandi a particolari costruttivi presenti nelle raffigurazioni della pala di Pesaro di Giovanni Bellini. A fianco di questi disegni ve ne sono, apprezzato e richiesto in gioventù dallo stesso Ruskin, farebbero ritenere che tutti o quasi i disegni in questione siano opera di Boni. Circa l'epoca di realizzazione mancano ugualmente indicazioni certe, ma è verosimile che negli anni veneziani, tra 1902 e 1903, possono essere stati eseguiti parecchi tra questi disegni, anche per il fatto che in alcuni casi Boni ha utilizzato come supporto per le proprie esercitazioni fogli di carta intestata dell'Ufficio Monumenti di Venezia. Di molte delle opere da cui aveva tratto i disegni, Boni aveva conoscenza diretta per averle vedute nelle sue visite ai musei in cui erano conservate, ma è più verosimile che per l'esecuzione dei disegni egli si sia appoggiato a riproduzioni fotografiche, come quelle conservate dalle carte di questo medesimo archivio. Un nuovo scatto in avanti nella ricerca sulle capanne della Roma dei primi tempi si registra intorno agli anni 10 del secolo. Non sappiamo con chiarezza quali possono essere stati gli stimoli per Boni a riprendere la ricerca. Sta di fatto che in alcune lettere e notizie riportate nella biografia della Tea si fa riferimento a sopralluoghi a Firenze, cito, alla ricerca dei migliori paesaggi dipinti nel Rinascimento per illustrazioni del saggio su Casa Romoli, ormai giunto alla conclusione. Non saranno state strane a questo rinnovato entusiasmo di Boni le sue ricerche sull'agricoltura e la pastorizia che avrebbero portato alla pubblicazione del saggio Terra Mater, né la sua stretta amicizia con Giovanni Cena, il quale nei villaggi della campagna romana diffondeva in quegli anni, assieme a Matilde Serao e Angelo Celli, le sue scuole rurali. E infine rapporti di amicizie e collaborazioni con Duilio Cambellotti, che a quella cerchia del comitato delle scuole per i contadini dell'agro romano fu particolarmente vicino. Tanto che mi sentirei di ravvisare in alcune particolari produzioni cambellottiane di quegli anni, nell'ambito della ceramica e della xilografia, qualche suggestione dalle scoperte dello scavo del Sepolcreto e dalle riflessioni di Boni sulla tipologia della capanna romana. Non si dimentichi che proprio nel 1910 Boni era attivamente partecipe al progetto di costruzione di un memoriale virgiliano sulle rive del Mincio, poi rimasto solo sulla carta, per le cui decorazioni aveva coinvolto proprio Cambellotti, il quale eseguì i bozzetti recentemente recuperati e pubblicati da Nadia Marchioni, che qui vedete. All'inizio del 1915 una terza improvvisa svolta nelle riflessioni di Boni sul tema della capanna venne imposta da un drammatico evento. All'alba del 13 gennaio una scossa tellurica di straordinaria intensità colpiva Avezzano e tutta la Marsica, provocando ingentissimi danni in termini di perdite umane e materiali. Boni, che già al sisma di Messina aveva reagito con interventi su giornali e l'adesione alla generale mobilitazione, per questa tragedia che colpiva direttamente le famiglie di tanti operai del Foro e del Palatino, fu ancor più partecipe e, seppure non seguì l'amico Giovanni Cena nei suoi reportage sui luoghi della tragedia, si attivò comunque con iniziative che riflettono in pieno il suo carattere pragmatico e il suo talento nel dar risalto mediatico alle idee che la sua mente vulcanica partoriva. Già il 28 dello stesso mese scriveva alla direzione generale dichiarando che, cito, per risolvere il grave problema delle abitazioni economiche, antisismiche, igieniche, ripulibili, difese contro l'eccessivo caldo e freddo, sto costruendo a mie spese una capanna modella sul Palatino, nell'area boscosa della cosiddetta Domus Augustana, dietro al Palazzo Imperiale prospiciente il Circo Massimo. Continua poi la citazione. A chi si interessa delle memorie classiche non parrà una stonatura trovare una casa Romuli a coperto stramineo.
Qualora al senso pratico della vita e alla conoscenza delle possibilità materiali, delle condizioni e delle abitudini e dei bisogni da soddisfare, aggiunga una base di simpatia e di pietà verso gli sventurati, giudicherà con animo benevole le mie intenzioni. Nell'istinto, non totalmente offuscato dal lusso, era il convincimento che la virtù romana nascesse sotto coperture straminee e che da umili capanne uscissero molti suoi grandi uomini. E poi concludeva: la casa Romuli a doppia parete intonacata, nel tempo stesso che un'istorica rievocazione, è, ripeto, la struttura antisismica per eccellenza e presenta il vantaggio di poter essere costruita e riparata dagli stessi agricoltori. Alla realizzazione di queste capanne, basate sui modellini approntati per il congresso storico del 1903, si riferiscono queste foto che documentano le fasi costruttive. Il passo da una dimensione intima e privata alla esternazione e al coinvolgimento della pubblica opinione si compie con l'articolo pubblicato sul Corriere della Sera il 10 febbraio del 1915, nel quale Boni, erede di una tradizione di architetti archeologi che si può far risalire a Piero Ligorio, il quale a seguito dei terremoti del Ferrarese della metà del XVI secolo aveva composto il trattatello degli rimedi contro terremoti per la sicurezza degli edifici, patrocinava un concorso per progettare un tipo di costruzione antisismica che adottasse materiali e criteri di costruzione delle capanne abitate dai contadini e dai pastori delle campagne. Il concorso era aperto a scuole, cattedre di agricoltura e consorzi agrari per la fornitura di campioni di stuoie, intrecci di materiali viminei, strisce di lamellari lignei da impiegare come materiali da costruzione per la capanna. Il fascicolo 153, Paries Craticius, documenta con precisione le varie fasi di questa vicenda, raccogliendo le numerose lettere degli enti e dei privati che parteciparono al concorso, lettere di commento, consigli, obiezioni e suggerimenti inviati da conoscenti e semplici lettori del Corriere, incuriositi dal singolare concorso, ritagli di giornale con articoli relativi al terremoto e alla benemerita iniziativa di Boni. A poco più di 2 mesi dal sisma, i campioni inviati vennero esaminati da una commissione, di cui facevano parte funzionari del Ministero dell'Agricoltura e rappresentanti del Ministero della Pubblica Istruzione, che ne segnalò i più meritevoli. In effetti, come ha chiaramente illustrato nei suoi studi Eugenio Maria Beranger, la capanna progettata da Boni non aveva alcun requisito antisismico e fu forse anche per questo motivo che lo slancio entusiasta dell'iniziativa non si tradusse poi in applicazioni pratiche, almeno stando ai progetti di primo intervento e di ricostruzione degli abitati che fioccarono nei mesi immediatamente successivi al terremoto, di recente documentati da Francesco Quinterio, i quali si indirizzarono piuttosto verso forme di costruzione massiva di caseggiati e edilizia pubblica, in alcuni casi quasi precorritori di quei famigerati modelli di Newtown proposti e imposti per analoghe circostanze in un più recente passato. Delle capanne di Boni sul Palatino, rapidamente smantellate dopo la sua morte, resta comunque l'aspetto pionieristico di approccio all'archeologia sperimentale, che sarà perseguito più tardi dal Puglisi, proprio sulla base del fondo di capanna scavato da Boni sul Palatino, e più recentemente con ricostruzioni in scala 1:1 con le capanne realizzate in vari siti con le fidene e broglie di Trebisacce. Anche lo studio delle tecniche costruttive tradizionali dei moderni capannari è stato tenuto in considerazione dagli archeologi a partire da Sigurd Eriksson fino ad arrivare a Paolo Brocato. Mentre per la deduzione dei modelli e metodi costruttivi dall'osservazione delle capanne miniaturizzate di ambito funerario si segnalano i lavori effettuati sulle ciste fittili a Casa Tempietto del Sieto Enosio di Guardia Perticara. In conclusione, se sul piano scientifico e filologico il saggio sulla Casa Romuli mostrava tutte le fragilità e i limiti che abbiamo sopra constatati per gli altri inediti boniani, bisogna convenire che la decurtazione dell'apparato iconografico lo impoverì ulteriormente, togliendogli pure quegli elementi poetici ed estetici in grado di riabilitarne almeno in parte la sostanza. Del resto, della provvisorietà e fatale debolezza dei propri studi, Boni era pienamente consapevole quando, in un passo di Penus Veste, un altro dei suoi scritti inediti, affermava che, cito, «Molte, troppe volte mi accadrà per deficienza di cognizione di non poter rispondere ai perché proposti a me stesso. Molte volte non avrò da proporre che ipotesi provvisorie, le quali potranno venire modificate o mutate radicalmente dai dotti o dal risultato delle esplorazioni susseguenti. Ma comunque credo che domandarsi il perché di ogni fenomeno archeologico equivalga a rendere un omaggio alle costumanze antiche e giove ad ammonirci di tener conto e di render conto anche di ciò che non possiamo per ora da soli spiegare». Grazie.
Grazie per questa molto interessante questa parte sulle capanne e passiamo allora subito a Christopher Smith. Boni e la British Scholarship. Grazie, vorrei innanzitutto ringraziare gli organizzatori di questo convegno affascinante. Io sono l'ultimo di parlare dopo 2 giorni molto intensi e penso che probabilmente il mio impegno di essere veloce, breve e non essere un ostacolo al progresso al caffè. Allora, provo di parlare in italiano e spero che questo non crea troppo disagi o incomprensione. Allora, nel suo saggio sul rapporto fra Boni e l'Accademia Britannica, Henry Hurst ha scritto nel libro che Patrizia Fotini ha curato, quote, Boni's enterprise in the forum can be said to have stimulated the formation of the British school at Rome, but while there was amicable contact, no great further intellectual flowering seems to have resulted from his relations with members of the school. Id est era interessante quando alcuni dei professori da Oxford hanno visitato il lavoro nel foro e hanno pensato che sarebbe utile di avere una scuola britannica, ma dopo di quello non c'è un rapporto intellettuale. Allora, dopo quella dichiarazione categorica e molto chiara, forse sembra che questo intervento è completamente inutile e noi possiamo andare subito al caffè. Ma anche se sono per la maggior parte in accordo con Henry, penso che probabilmente possiamo fare un po' più. Qualsiasi qualità Boni aveva, era un uomo difficile e il suo rapporto con l'Accademia Britannica è stato interrotto prima dallo spostamento dell'Accademia dal Palazzo Odescalchi alla nuova sede nel 1916 nell'attuale via Gramsci, ma anche dalla prima guerra mondiale. Per la maggior parte del periodo in cui Boni ha scavato nel foro, il direttore dell'Accademia Britannica era Thomas Ashby. Lui era vice direttore dal 1903 al 1905 e poi direttore fino al 1925, l'anno in cui Boni è morto. Ashby ha seguito il lavoro di Boni nel foro praticamente ogni giorno e lui ha fatto un report assiduo ma critico. Ma Ashby non era facile neanche lui e è ragionevole di pensare che dall'inizio l'osservazione acuta di Ashby non è necessariamente molto benvenuta, particolarmente quando si fa un confronto con l'adulazione che è stato offerto da Welball Sinclair Badley, che era un gran amico di Boni, ha sostenuto il suo lavoro. Peter Wiseman ha recuperato brillantemente la figura di Badley e da quel punto noi abbiamo capito meglio che Boni aveva bisogno di un spin doctor. Allora, quella è la storia tradizionale, la storia che noi già abbiamo. Le connessioni fra Boni e il mondo anglofono si può spiegare un po' più. Prima vorrei parlare sul rapporto con l'Accademia Britannica. E secondo me il problema in un senso era, come abbiamo visto in altre aree, Lanciani. C'era una tensione fra Lanciani e Boni che sappiamo, ma questo anche è stato in un senso un conflitto in tutto il mondo accademico, particolarmente il mondo accademico romano. Ashby, per esempio, e il suo padre hanno conosciuto anche Lanciani e anche Boni. Ecco, allora, scusami un attimo, ho perso.
qui. Si vede Ashby per e Fis e Lanciani, quello, l'altro include Badley. Allora, questi gruppi hanno scelto l'inflazione. Ci sono alcuni rapporti intensi che sono nascosti sotto le pagine dell'annual reports, eccetera, eccetera, che non possiamo ricostruire completamente. La seconda cosa che vorrei fare è di parlare un po' sui contributi alla British and American Archaeological Society of Rome. Questo non è stato esplorato molto. Questo è un gruppo affascinante di dilettanti accademici e hanno mantenuto un record molto accurato dei loro incontri. Finalmente vorrei ricostruire un po' il debito intellettuale all'erudizione britannica, che è molto difficile. Difficile perché la maggior parte degli scritti di Boni, come abbiamo visto, sono site reports, notizie degli scavi, eccetera, invece di un libro approfondito. Questo sicuramente è speculazione. Abbiamo già parlato di Boni e Ruskin in questo convegno, è ovviamente un rapporto molto importante, ma vorrei anche parlare un po' di James Fraser e Jane Harrison e indicare perché il loro influsso forse è stata una tentazione per Boni di andare al di là dell'archeologia. Il progresso di questa presentazione è in un senso indietro. Cominciamo in 1912-1913, che era un buon anno per l'Accademia Britannica, per le sue conferenze. Delbruck ha letto una conferenza sulla statua bronza a Barletta. Helbig ha parlato sul il principe Agrios in Teogonia di Esiodo. Flinders Petrie è venuto per parlare di Egitto. La terza riunione dell'anno era sul compleanno di Roma, quando il commendatore Boni gave a brilliant account in the lecture room attached to the Museum of the Forum of his recent researches on the Palatine. Un momento molto interessante per l'Accademia Britannica perché siamo stati fra Palazzo Odescalchi e Via Gramsci. Allora la scelta di avere quella riunione nel museo forense. Prima di quello noi sappiamo che Boni ha aiutato un architetto da Sudafrica, Gordon Leith, a disegnare il palazzo di Domiziano, dato tutti i permessi. Non ho potuto trovare i disegni di Leith, ma questo è praticamente la stessa cosa di un architetto americano, William Howe. Presumibilmente Boni ha offerto lo stesso aiuto. Ma qual è tutto? Non c'è un'altra menzione di Boni in tutti gli annali dell'Accademia Britannica, quello è tutto. Dobbiamo essere sorpresi che è uno dei più importanti archeologhi italiani e raramente citato. Secondo me probabilmente no, perché l'Accademia Britannica in quel momento aveva organizzato le conferenze raramente. 1912-13 era un anno buono, come ho detto, con 4 conferenze. Alcuni di voi che siete a Roma sapete che noi facciamo un po' più in questi giorni. Non so se gli americani hanno fatto più, ma penso probabilmente no. Nell'anno precedente Lanciani ha fatto una presentazione all'Accademia Britannica sul mostra di 1911, una mostra che è stata anche sostenuta da Eugenie Strong, la nostra vice direttrice. Ma in un senso l'Accademia Britannica è
ha guardato indietro. Il lavoro di Boni nel foro, verso 1908, era negli anni precedenti dell'espansione dell'Accademia Britannica. Ashby aveva un interesse personale, ma era veramente un interesse personale che lui ha condiviso con il suo insegnamento agli studenti, ma non più. Non ho potuto trovare una connessione forte fra Boni e Eugenie Strong, che forse è una sorpresa. Loro certamente hanno avuto una conoscenza, erano amici e hanno avuto le cose interessanti in comune. Per esempio, Eugenie Strong, qui a destra, era un gran amica di Jane Harrison, che ovviamente il suo lavoro come una parte del Cambridge Ritualist School è stato ispirato da Fraser. Eugenie Strong anche era ammiratore di Mussolini, ma non ho potuto trovare qualcosa in più, e se qualcuno sa più da me sarei molto grato di sapere. Ashby ha scritto tanti brevi rapporti sul lavoro di Boni per una rivista di architettura che si chiama The Builder, ma anche su Classical Review. Certamente è possibile che questa combinazione fra la conoscenza con un pubblico più grande del lavoro di Boni e la costellazione degli individui all'Accademia Britannica che fosse causato la laurea honoris causa ad Oxford. Haverfield, Haverfield qui era molto importante negli anni iniziali dell'Accademia Britannica, era professore di archeologia ad Oxford, è stato appassionato del lavoro meticolato, molto accurato, la scienza di archeologia. Il suo allievo più favorito è Collingwood, Juniore, qui. Il padre di Collingwood era un amico di Ruskin e anche Boni. Allora c'è un ciclo qui molto, molto chiaro. Allora si può vedere un rapporto, ma probabilmente a causa del rapporto fra Ashby e Boni e il rapporto molto più stretto fra Ashby e Lanciani non era mai molto facile. Se noi torniamo adesso al British and American Archaeological Society of Rome, c'è più da dire. È stato stabilito in 1884. La prima conferenza è stata da Nichols, poi c'erano tante conferenze sulla topografia. Lanciani ha fatto una conferenza praticamente ogni anno. C'erano conferenze, escursioni, delle campagne e presentazioni su siti archeologici. La prima occasione in cui Boni ha parlato alla società, era in 1893, quando lui ha fatto una presentazione sui pavimenti cosmatesco e ha illustrato con i suoi foto e disegni. Poi lui ha fatto 3 conferenze per la società, 1900, 1901, 1903. Lui era l'ospite d'onore in 1900. C'era l'introduzione dall'ambasciatore britannico, the Right Honourable Lord Curry, che ha dichiarato: Boni possesses a wonderful instinct which enables him to put his finger on the exact spots in which, as his historical knowledge has told him, interesting relics of antiquity are likely to be found.
Questa è esattamente la cosa che Boni ha detto della sua intuizione. E lui ha parlato su un metodo. Questa è la presentazione. Lui ha cominciato, una cosa insolita per la Society, in italiano, leggendo un telegramma dal direttore generale di Antichità in Italia che include auguri a Boni. Allora Boni ha letto un telegramma dicendo auguri a Boni. Questo è un'autodifesa meravigliosa. Boni arriva a una società dove Lanciani è l'italiano più importante con un telegramma. E poi ha fatto una serie di argomenti per la plausibilità scientifica derivanti dal suo metodo. Non c'è nulla di nuovo probabilmente nelle conferenze, si legge le cose che si trova nelle altre relazioni sul metodo. Per esempio, quando lui ha rimosso il materiale sopra i livelli interessanti, quel materiale aveva lo stesso valore come whitewash in certain churches, which recalls the visitation of the plague and hides the frescoes of Giotto. E lui ha detto esattamente la stessa cosa in italiano. La cosa che mi interessa è che qualcosa è andato in tilt, oppure con il transcript, oppure con la presentazione da Boni, perché poi arriva a una certa illogicalità. Lui parla subito, lui parla sull'importanza di ipotesi, si deve fare le ipotesi, e poi dice che la tradizione è essenziale. L'argomento non va. Sulla tradizione lui dice, those who accept it blindly are often nearer to the truth than those who reject it. Allora l'idea è che se si accetta la tradizione ciecamente, si arriva più frequentemente alla verità. Questo i filosofi dicono è true belief. Allora quando la prova che si pensa che si ha per qualcosa è indifensibile, ma la cosa è vera. Nella relazione lui si sposta fra Venezia e Roma, usa un esempio del campanile da Venezia e poi finisce con un'indicazione che rimane lavoro a fare. Applauso enorme. Un anno dopo, 1901, Boni ha ricevuto The Society nel foro stesso. E qui sono alcune foto di Ashby. Forse si può immaginarsi a fronte di Boni nella conferenza. Ha cominciato con il problema della via sacra, ha cominciato all'arco di Tito, come un cicerone moderno, francamente, e poi ha proceduto, è andato verso la Reggia, dove lui ha illustrato i riti, particolarmente l'Equus October, l'area di Cesare, i passaggi sotterranei. Si è fermato vicino al sepolcreto e ha detto alla società che il sepolcreto sarà importante per mostrare il rapporto fra i Romani e gli Ariani. Poi va alla casa di Vestale e ha detto che c'è un scoperto di simple pottery, which I have always considered to be the most important, ceramica semplice. Poi è andato all'arco di Settimio Severo, ha parlato di seppellimenti tardi che sono barbari con una fisionomia degenerata. Forse non barbari, concluso, sono infatti successori degenerati
dai patrizi dopo la conversazione con i plebei. Finalmente in 1903 ha fatto una conferenza sul Sepolcreto, che era la conferenza più scientifica. Ha descritto 2 dei seppellimenti in Italia, G e I. Ha fatto riferimento all'esame di roncalli sulle ossa, ha sperato di recuperare informazione dal materiale archeobotanico e poi ha sperato di fare una datazione della ceramica fra una cosa che lui ha chiamato magnetic inclination, che è archeomagnetic dating, che è esattamente le cose che Albert ha descritto stamattina. Dopo di quello, Boni non ha mai parlato ancora una volta alla società. In 1906-07 era Badley che ha descritto le cose che Boni ha trovato. Allo stesso tempo si legge negli articoli di Ashby per Classical Review una critica forte sull'allentamento del lavoro nel foro. Ashby critica gli operai che loro non sembrano molto energetici. Allora è chiaro che il momento in cui la società ha voluto di sentire, ascoltare Boni era senza sorpresa il periodo degli scavi nel foro. Come ho detto, non c'è niente di nuovo qui, lui ha riciclato i materiali come tutti noi, ma è interessante di tornare ancora una volta al rapporto con Ashby. Ashby ha preso tante foto, come tutti sono stati pubblicati dall'Accademia Britannica nel 1989. Quando si legge tutti questi articoli nel Classical Review è molto interessante che Ashby citava Boni per nome solo 3 volte, 2 volte con approvazione e una volta con un preghiera di scusa perché lui ha detto che Boni ha pensato qualcosa che Boni non ha mai pensato e presumibilmente Boni ha fatto un lamento, un complaint. Ma lui ha citato Lanciani praticamente ogni volta. Allora Boni ha fatto il lavoro, Ashby ha citato Lanciani e dopo i rapporti iniziali, praticamente ogni rapporto comincia, si deve dire che loro non hanno trovato nulla di importanza nel foro. È stranissimo, ma chiaro. Ashby ha difeso l'opinione di Lanciani che la più elevata era antica, non medievale, e chiaramente Ashby non era tifoso. Ashby anche ha criticato i difetti di Badley come un scholar. Io penso che qui si vede 2 cose. Ashby, che non era facile, era anche giovane, solo 25 nel 1899, 30 quando lì ha preso l'incarico dell'Accademia Britannica e i giovani non sono gentili a volte. L'altra cosa è che penso che Ashby ha voluto di separare, differenziare la nuova scuola britannica con pretensione di essere un istituto accademico fra le società. Torniamo a Badley e ancora una volta le società, perché questo in un senso è il mondo in cui Boni era più comfortable, più facile per Boni. Badley, educato, intelligente, appassionato, era una parte importante di questa costellazione di dilettanti che sono parte delle società. Ci sono le sorelle Bulwer, e qui uno che sta organizzando un foto. Qui c'è Esther Van Damon e qui c'è un foto di Father Peter Paul Mackie. Tutti questi, una grande parte sono, si può vedere nel BSR Digital Archive.
Qui Badley ha trovato un pubblico entusiastico e in Boni ha trovato qualcuno che ha fornito il materiale essenziale. Badley e Boni sono amici nel senso che ognuno ha trovato nell'altro il modo di arrivare a un pubblico più grande. C'è un'alleanza in un senso, sono utili uno per l'altro. E se Wiseman aveva ragione quando lui ha detto che Badley era made for television, penso che forse anche Boni era made for television e in quel modo sono molto simili. Poi torniamo brevemente a Ruskin. Ovviamente voi sapete molto più da me sull'importanza di Ruskin, particolarmente nella connessione di Venezia. La cosa su cui io vorrei concentrarmi per un attimo è la conferenza del 1901. Boni era nel centro del foro e ha preso il tempo di dire alla società: "The last letter I wrote to John Ruskin concerned the Sacravia." È nel libro di Tea. Quando si legge con attenzione è tutto su Boni. Ruskin era praticamente morto. La cosa che Boni fa è di descrivere al suo venerato maestro le sue emozioni, il sole nel foro, il fatto che lui non ha potuto dormire, l'ammirazione del suo personale per Boni, la sua tranquillità e indifferenza quando lui ha trovato l'Apis Niger. È chiaro che la concentrazione di Ruskin su autenticità ha permesso Boni di giustificare in uno scavo a livello profondo, di concentrarsi su queste tazze semplici vicino alla casa di Vestali. Lui ha fatto molto su ricostruzione, eccetera. Lui ha disegnato molto. Quando la società ha fatto la visita al foro, Boni aveva i suoi disegni pronti a mostrare al gruppo. Ma penso che questa lettera mostra che per Boni una delle cose più importanti era di essere collegato con un grande uomo e di avere la possibilità di mostrare a questo gruppo di dilettanti: la mia ultima lettera a Ruskin. E si può immaginare il plauso, il murmuro, ha scritto a Ruskin, bravo. Ruskin non era l'unico grande uomo che Boni ha conosciuto bene. Fra gli uffici di Badley, Fraser, James Fraser, anche la sua moglie, Lily Fraser, che è stato conosciuto non con affezione come Tiger Lily, lei era molto feroce, loro hanno visitato il foro. Tea ha notato che per gli italiani i Fraser sono molto strani, non hanno avuto un aiuto domestico, vivevano come goliardi, studenti. Ma dopo questo incontro, che loro hanno fatto una conoscenza, che è ripreso nel 1908, quando Boni era sulla strada al suo laurea honoris causa in Oxford, e probabilmente questo ha contribuito alle lauree honoris causa in Cambridge 5 anni dopo. La domanda ovvia è se la mitologia comparativa di Fraser ha avuto un impatto sulle decisioni di Boni. Non ho trovato testimonianze dirette e penso che probabilmente l'influsso è in un altro modo. Badley sicuramente conosceva il lavoro di Fraser. Io penso che Boni aveva tante ragioni per scavare, ma quando ha trovato le cose che lui ha trovato, forse in quel momento era chiaro che lui ha dovuto trovare un altro tipo di metodo. Forse Fraser ha parlato di questo
quando ha visitato il sito, perché dal 1999, dopo la visita, che Boni ha cominciato a citare Fraser. Nel sesto fascicolo che Carlo Bucci ha pubblicato recentemente si vede le citazioni da Fraser e Manhart, specificamente su Equus October. Ecco, Fraser, ecco. Ovviamente nessuno può dimenticare l'inizio del Golden Bough in riferimento al re Anemi. The British American Archaeological Society ha fatto tante escursioni a Nemi. Gli scavi sono stati condotti da Lord Savile, lui ha presentato alla società. C'era un'escursione favorita, la storia è stata ripetuta tante volte, è una delle storie più familiari per la società. E aveva una risonanza particolare per Boni, anche per Badley. 1904 Badley ha trovato e annunciato subito la sua scoperta di un lapis con le parole Lucus Sanctus vicino a Tivoli. Ha subito annunciato alla società e subito cominciato a parlare su Groves e tutto quello. Diventare un comparativista era un altro delle auto-reinvenzioni di Boni. Una strategia per evitare l'ostilità è di diventare un bersaglio in movimento, si può dire? Moving target. E Boni era quello per tutta la sua vita, mi sembra, accolito di Ruskin, architetto, ingegnere, appassionato di conservazione, scavatore, autorità, uomo del regime. Ma la connessione con Fraser aveva un potenza particolare perché Boni ha usato per spiegare i seppellimenti e la relazione ariana. Abbiamo già sentito la critica di Corelli da Boni, un véritable précurseur du fascisme et pour certains aspects du pire racisme nazi. Corelli continua, devo dire, con superfluità, di dire che Boni era del nord Italia e ama Inghilterra. Penso che questo non è necessario sull'argomento. Ma si può ovviamente, come abbiamo sentito stamattina, parlare di tutto questo, ma la prima edizione del Golden Bough da Fraser, prima del mostro gonfio che è di 12 volumi, aveva un sottotitolo Study in Comparative Religion e è stato concentrato sulla ricostruzione della religione degli ariani. Quello è il punto. L'argomento era che un popolo della steppa ha fatto un'invasione di India, fondato una civilizzazione, poi è andato a Europa e tutto questo è fondato sulle evidenze del linguaggio, la ricerca su Sanskrit. C'è una ricerca seria di figure come Max Muller, Lubbock, Tyler. Fraser ha pensato che l'analisi dei miti folklore possa preservare tracce delle idee originali e ha provato di ricostruire la religione ariana. Criticamente ha enfatizzato i riti di fertilità. Allora Boni non ha invitato nulla di questo e ci sono tante persone che hanno pensato le stesse cose, ma forse Fraser ha incoraggiato, forse senza sapere, in questa strada. Dopo il momento in cui Boni aveva nella mente che scopre i miti analogi ai re Anemi, eccetera, eccetera, non sarebbe stato difficile arrivare a idee specifiche sulla differenziazione fra le evidenze dei seppellimenti. Poi da quel momento il suo interesse in comparativismo ha continuato e qui c'è questa bella foto di Srinagar presa da Maria Eugenia Barnes
con cui lui ha continuato di parlare di queste cose. Allora chiudo. Non ho provato di dimostrare un legame molto molto stretto fra Boni e l'erudizione britannica. Boni ama Inghilterra, parlava inglese, Ruskin era una parte della sua storia, una sua autobiografia emozionale, ma in un senso la cosa che mi colpisce più non è che lui è molto vicino a una parte della cultura inglese, ma che lui è vicino a tante parti. Parte ruskiniana, parte di architettura, lui entra la Society for the Protection of Ancient Buildings, anche il Royal Institute of British Architects, anche una laurea honoris causa da Oxford e Cambridge. L'approvazione di Ruskin, dear fellow, gli è piaciuto molto. E sembra che lui è riuscito a trovare molti punti di alleanza, che per lui, come qualcuno che arriva da fuori, era essenziale. Allora forse nel rapporto con Britannia lui ha aiutato più che era importante per gli inglesi. Grazie. Grazie, e ora abbiamo una breve pausa caffè che faremo decina di minuti e nella sala qui vicino. Poi ritorniamo con la tavola rotonda. Volevo chiedere agli organizzatori se, fra un quarto d'ora, se facciamo anche una breve discussione sulle relazioni della mattina o inglobiamo tutto sulla tavola rotonda. Ecco, lo facciamo in modo libero, va bene. Perfetto.